Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Signore e signorine, le dita senza guanto, scelgono la pasta, quanto ritornano bambine. Perché nion le veda, volgono le spalle in fretta, sollevano la veletta, divorano la preda. C'è quella che si informa pensosa della scelta, quella che toglie svelta né cura tinta o forma. L'una, pur mentre è in ghiotte, già pensa al dopo, al poi, e domina i vassoi con le pupille ghiotte. Un'altra, il dolce crebbe, muove le disperate e bianchissime al giulebbe dita confetturate. Un'altra, con bell'arte, sogge la punta estrema, in vano che la crema esce dall'altra parte. L'una, senza abbadare, a giovine che ad occhi divora in pace. Gli occhi, altra solleva e pare. Su, in supremo annunzio, non crema e cioccolate, ma superliquefatte parole del dannunzio. Tra quegli aromi acuti, strani, con misti troppo di cedro, di sciroppo, di creme, di velluti, di essenze parigine, di mammole, di chiome. Oh, le signore, come ritornano bambine. Perché non m'è concesso, o legge in opportuna, di farmivi da presso baciarvi ad una, ad una. Oh, belle bocche intatte di giovani signore, baciarvi nel sapore di crema e cioccolate. Io sono innamorato di tutte le signore che mangiano le paste nelle confetterie. Grazie. Grazie.